Riuscivo ad eccitarmi ballando con Taira, solo a pensare a lui, alla sua ansia di incularmi ancora e di legarmi a lui così, legare una belva selvatica come me, povero scemo, l'unica cosa che mi diverte è fare la padrona del gioco, della provocazione. Io e Taira ci siamo litigate una bella fica che tremava dal desiderio, sapevo che prima o poi sarebbero arrivate anche tutte le altre. Grazie a tutti.